Finisce sempre così. Con la morte. Prima, però, c'è stata la vita. Nascosta sotto il bla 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 bla. E' tutto sedimentato sotto il chiacchiericcio e il rumore. Il silenzio e il sentimento. L'emozione e la paura. Gli sparuti incostanti sprazzi di bellezza. E poi lo squallore disgustoso e l'uomo miserabile. Tutto sepolto dalla coperta dello stare al mondo. Dell'imbarazzo dello stare al mondo. Bla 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 bla. Altrove, c'è l'altrove. Io non mi occupo dell'altrove. Dunque, che questo romanzo abbia inizio. In fondo, è solo un trucco. Sì, è solo un trucco.